Insalata di primavera con riso e fave. L'insalata di primavera con riso e fave è un piatto semplice e gustoso, perfetto per la bella stagione. Una ricetta primaverile ricca di sapori ed equilibrata, facile da preparare anche per chi ha poco tempo a disposizione. La ricetta prevede l'utilizzo di ingredienti di stagione come insalata, fave, piselli, carote, riso e un tocco di spezie per esaltare i sapori. Perfetto come piatto unico o come accompagnamento ad un secondo, l'insalata di primavera con riso e fave è l'ideale per un pasto leggero e saporito. Ingredienti Insalata, fave, piselli, carote, riso, sale, spezie, olio extravergine d'oliva. Preparazione Metti sul fuoco una pentola con abbondante acqua salata e porta ad ebollizione. Fai lessare il riso per circa 10 minuti, poi scolalo ed aggiungilo in una ciotola. In una padella antiaderente a fuoco medio, fai rosolare le fave e i piselli con un filo di olio extravergine d'oliva. Metti le carote a tocchetti in una ciotola con acqua fredda, scolare dopo pochi minuti e aggiungile alle fave e ai piselli. Aggiungi anche il riso e mescola bene il tutto con una forchetta. Aggiusta di sale e spezie a piacere. Lava l'insalata, asciugala e aggiungila al riso e alle verdure. Mescola bene il tutto, aggiungi un filo di olio extravergine di oliva e servi in tavola.